Viva l'Italia, l'Italia che è in mezzo al mare. Compia i 70 anni Francesco De Gregori, uno dei più importanti cantatori italiani, da molti definito poeta della canzone. Semplicemente artista, come preferisce essere considerato. Con Antonello Venditti pubblica il primo disco nel 1972, intitolato Theorius Campus. Nel 1975 il successo, con Rimmel. Negli anni 80 escono gli LP Titanic e la Donna Cannone. La collaborazione con diversi artisti, anzi amici, porta dischi come Banana Republic insieme a Lucio Dalla e In Tour con Fiorella Mannoia, Pino Daniele e Ron.